5, 4, 3, 2, 1, via! Piena, destra 6, piena, fine tribune, 80, chicane semplice chiude, destra 6, piena, lunga fino alle gomme, 100, chicane doppia più, destra 6, 400, stai sinistro, in destra 3, chiude, in sinistra 3, più, in destra 3, chiude, in sinistra 3, chiude, fine vai, in destra 4, più, 300, casetta 50, rosso, in versione destra, subito sinistra 1, in due tempi, in secondo diventa 3, più, in destra 4, lascia, in destra 6, piena, 200, chicane semplice, bravo, destra 6, piena, rail 100, chicane doppia più, destra 6, rete 80, stai sinistro, chicane più, 50, salto 150, in versione destra, subito in versione sinistra, stesso tempo, 80, sinistra 3, più, chiude, in destra 3, chiude, sinistra 3, più, fine vai, 300, 100, stai sinistro, in destra 3, più, in sinistra 3, chiude, in destra 3, chiude, in sinistra 3, chiude, fine, lascia vai, 300, taglia, destra 2, taglia, destra 2, taglia, sinistra 2, fine, lascia vai, 150, destra 6, piena lunga, pieno fino alle gomme, 100, 100, stai sinistro, destra 3, più, in sinistra 3, più, in destra 4, vai, 300, taglia, sinistra 3, chiude, in destra 3, più, vai, 200, destra 4, media, 150, occhio, destra 4, secca, chiude, 200, stai destro, sinistra 3, più, destra 3, chiude, sinistra 3, chiude, fine, vai, 400, sinistra 4, più, chiude, in taglia, destra 5, media, in taglia, sinistra 5, 300, stai sinistro, destra 3, più, sinistra 3, più, destra 4, vai, 400, destra 4, media, fine, lascia, diventa 5, in ritarda, destra 3, più, sinistra 3, chiude, destra 3, più, fine, lascia, 200, inversione destra, subito, inversione sinistra, stesso tempo, 80, sinistra 3, più, chiude, in testa 3, chiude, sinistra 3, più, fine, vai, 300, stai sinistro, destra 3, più, sinistra 3, chiude, destra 3, chiude, sinistra 3, chiude, fine, lascia, vai, 300, taglia destra 2, taglia destra 2, in taglia sinistra 2, fine, lascia, vai, 150, destra 6, piena lunga, pieno fino alle gomme, 100, 100, stai sinistro, destra 3, più, in sinistra 3, più, in destra 4, vai, 300, taglia sinistra 3, chiude, in destra 3, più, in destra 3, più, vai, 200, destra 4, media, 4 media questa, 150, occhio, destra 4, secca, chiude, la prossima, 200, stai destro, sinistra 3, più, in destra 3, chiude, sinistra 3, chiude, fine, vai, 400, sinistra 4, più, chiude, in taglia destra 5, media, in taglia sinistra 5, 300, stai sinistro, destra 3, più, sinistra 3, più, destra 4, vai, bravo, 400, destra 4, media, fine, lascia, diventa 5, in ritarda, destra 3, più, sinistra 3, chiude, destra 3, più, fine, lascia, 3, più, fine, lascia, 200, in versione destra, in versione destra, attenzione alle bandiere, subito in versione sinistra, meno 12, 80, sinistra 3, più, chiude, in destra 3, chiude, sinistra 3, più, fine, vai, 300, e stai sinistro, in destra 3, più, in sinistra 3, chiude, 3, chiude, ancora, a destra, in sinistra 3, chiude, fine, lascia, vai, 300, 100, taglia a destra 2, in, taglia a destra 2, fine, lascia, vai, 150, destra 6, piena lunga, pieno fino alle gomme, 100, stai sinistro, destra 3, più, sinistra 3, più, e destra 4, vai, 400, taglia, sinistra 3, chiude, destra 3, più, vai, 200, 200, destra 4, media giù là, 4 media, 150, occhio, destra 4, secca, chiude, 200, stai destro, sinistra 3, più, in destra 3, chiude, sinistra 3, chiude, e fine, vai, 400, sinistra 4, più, chiude, taglia a destra 5, media, in taglia a sinistra 5, 300, stai sinistro, destra 3, più, destra 3, più, sinistra 3, più, in destra 4, vai, 400, destra 4, media, fine lascia, diventa 5, in ritarda, destra 3, più, in sinistra 3, chiude, in destra 3, più, fine lascia, 200, inversione destra, subito inversione sinistra, meno 21, 80, sinistra 3, più, chiude, in destra 3, chiude, sinistra 3, più, fine, vai, 300, stai sinistro, in destra 3, più, attenzione le bandiere, sinistra 3, chiude, in destra 3, chiude, in sinistra 3, chiude, fine, lascia vai, 300, taglia a destra 2, in taglia, sinistra 2, fine lascia vai, 150, destra 6, piena lunga, pieno fino alle gomme, 100, stai sinistro, destra 3, più, in sinistra 3, più, in destra 4, vai, 300, taglia, sinistra 3, chiude, in destra 3, più, vai, 200, destra 4, media, 100, occhio, destra 4, secca, chiude, 200, stai destro, sinistra 3, più, in destra 3, chiude, in sinistra 3, chiude, fine vai, 400, 100, sinistra 4, più, chiude, in taglia, destra 5, media, in taglia, sinistra 5, 300, stai sinistro, destra 3, più, in sinistra 3, più, in destra 4, vai, fine, destra 4, media, fine lascia, diventa 5, in ritarda, destra 3, più, in sinistra 3, chiude, in destra 3, più, fine lascia, 200, sinistra, in versione destra, subito, in versione sinistra, meno 28, 80, sinistra 3, più, chiude, in destra 3, chiude, sinistra 3, più, vai, fine vai, eh, 300, stai sinistro, in destra 3, più, in destra 3, più, sinistra 3, chiude, in destra 3, chiude, sinistra 3, chiude, fine, vai, lascia, 300, taglia, destra 2, in taglia, sinistra 2, fine, lascia, vai, 150, 50, destra 6, piena lunga, pieno fino alle gomme, 100, stai sinistro, destra 3, più, in sinistra 3, più, in destra 4, vai, 300, taglia, sinistra 3, chiude, in destra 3, più, vai, 200, destra 4, media, 150, occhio, destra 4, secca, chiude, 200, stai destro, sinistra 3, più, in destra 3, chiude, in sinistra 3, chiude, fine, vai, 400, sinistra 4, più, chiude, in taglia, destra 5, media, in taglia, sinistra 5, 300, stai sinistro, destra 3, più, in sinistra 3, più, in destra 4, vai, 400, infatti non mancano, ancora 2, vai, destra 4, media, fine, lascia, diventa 5, in ritarda, destra 3, più, sinistra 3, chiude, destra 3, più, fine, lascia, 200, rinversione, rinversione sinistra, benissimo, meno 55, 80, sinistra 3, più, chiude, in destra 3, chiude, sinistra 3, più, fine, vai, 300, stai sinistro, in destra 3, più, in sinistra 3, chiude, in destra 3, chiude, sinistra 3, chiude, fine, lascia, vai, 300, taglia, destra 2, in taglia, sinistra 2, fine, lascia, vai, 150, destra 6, piena, lunga, è pieno, fino alle gomme, 100, stai sinistro, destra 3, più, in sinistra 3, più, in sinistra 3, più, in sinistra 3, più, in sinistra 2, più, in sinistra 3, più, in sinistra 4, vai, 300, in sinistra 3, chiude, in sinistra 3, più, vai, 200, bravissimo, destra 4, media, 150, in sinistra 3, più, in sinistra 3, più, in sinistra 3, chiude, in sinistra 3, chiude, fine, vai, 400, sinistra 4, più, chiude, in taglia, destra 5, media, in taglia, sinistra 5, 300, stai sinistro, Sinistro, destra 3 più, sinistra 3 più, destra 4 vai, 400, destra 4 media, fine lascia, diventa 5, in ritarda, destra 3 più, in sinistra 3 chiude, in destra 3 più, fine lascia, 200, inversione destra, per inversione sinistra, meno 1 e 20, 3 più chiude, in destra 3 chiude, sinistra 3 più, fine vai, 300, in sinistro, in destra 3 più, in sinistra 3 chiude, in destra 3 chiude, sinistra 3 chiude, fine lascia, vai, 300, taglia, destra 2, in taglia, sinistra 2, fine lascia, vai, fatti vedere che ti fa passare, 150, non troppo eh, destra 6 piena lunga, pieno fino alle gomme, 100, stai sinistro, destra 3 più, sinistra 3 più, in destra 4 vai, 300, 100, taglia, sinistra 3 chiude, in destra 3 più, vai, 200, non troppo, destra 4 media, 150, occhio destra 4 secca chiude, è l'ultimo? Sì, 200, stai destro, sinistra 3 più, in destra 3 chiude, sinistra 3 chiude, fine vai, 400, sinistra 4 più, chiude, in taglia destra 5 media, in taglia sinistra 5, 300 stai sinistro, e poi ricorda che usciamo, destra 3 più, in destra 4 vai, 400, bravo, destra 4 media, fine lascia, diventa 5, in ritarda, destra 3 più, sinistra 3 chiude, destra 3 più, fine lascia, 200, dopo le gicano usciamo eh, ok? 200, dopo le gicano usciamo eh, inversione destra, subito inversione sinistra, esci per fine prova. ok?